Dai Nicolau! Stai nel mezzo eh Mico! Capisco! Diretti Mico, diretti! Dai Nicolau! Dai Nicolau! Vai Lloria! E partiamo! Attacca Nicolau, attacca! Vai Nicolau, vai! Bravo così! Tieni sulle mani eh! Vai Nicolau! Vai! Vai Nicolau! Vai Nicolau! Com'è Cristianino? Vai Nicolau! Vai Nicolau! Vai Nicolau! Diretti eh Nicolau! Stai aperto! Stai aperto! Chiuso! Stai aperto Nicolau! Stai aperto Nicolau! Vai Lloria! Chiuso! Chiudi! Vai Lloria! Vai Nicolau! Vai! Vai! Bravo! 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 Diretti! Dai ora Nicolau! Dai ora Nicolau! Bravo! Montano! Montano! T windi! Montano! Montano! Taro Systematrio! Taro Systematrio,TV Sp ouver è! Crendo! Èyda signatrio!